E questa è la mazzistoria di come la mia vita ha cambiato a capovolta sottosopra sia finita Seduto su due piedi qui con te ti parlerò di Willy il superfico di Bel Air Giocando a basket con gli amici sono cresciuto me la sono spasata wow che fissa ogni minuto le mie toste giornate filavano così tra un megatiro a canestro e un film di Spike Lee Poi la mia palla lanciata un po' più in su andò proprio sulla testa di quei vichinghi laggiù il più duro si imballò fece una trottola di me e la mamma preoccupata disse vattene a Bel Air L'ho pregata scongiurata ma dallo zio vuole che vada lei mi ha fatto le valigie e ha detto va per la tua strada Dopo avermi dato un bacio un biglietto per partire con lo stereo nell'orecchio ho detto qua meglio sgommare Prima classe ma è uno sballo spremuto ed arancia in bicchieri di cristallo se questa è la vita che fanno a Bel Air Per me poi tanto male non ho chiamato un tassi giallo col mio fischio colaudato come Formula 1 mi sentivo gasato Una vita tutta nuova sta esplodendo per me avanti a tutta forza portami a Bel Air Oh che ventola di casa mi sento già straricco la vita di prima mi puzza di vecchio Guardate adesso gente in pista chi c'è il principe Willy lo svitato di Bel Air Tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu Ciao!